Questa è la storia dei tre fratelli Dinamite, così chiamati per la dolcezza del loro carattere e per la loro bontà. Essi avevano una figlia, Chloe, che tutti i pomeriggi dalle 5 alle 6 parlava di loro alle amiche nel suo salotto. Io non so come tu faccia a sopportare. Ringrazio Dio di non avere bambini. Oh, io lo ringrazio tutti i giorni. Quei tre ragazzi sono una maledizione. No, una vera maledizione. Io li avrei già cacciati in casa. Oh, anch'io. Prego, un momento. Aspettate, lasciatemi parlare. Voi non potete capire, non è vero. Voi non avete figli e non sopportate i bambini degli altri. Ma i miei nipotini sono tre angeli. Tre angeli. Oh, proprio uguali a quell'angioletto del loro padre che girava il mondo su navi piene di rum, ma se il viaggio era troppo lungo la nave arrivava vuota e lui ubriaco. Oh, non disprezzate il rum di mio fratello dopo averne vuotata la bottiglia e lasciate che vi racconti la storia di quei tre cari angioletti. No. Sì. Dal giorno in cui mio povero fratello navigava con loro per i mari del sud, è la solita storia. La dovete sentire per forza. Un giorno, al largo delle Molucche, sonno ve le rantrafate vi ascolte da mi giana di rum. Corpo di mille fulmi, dove avete messo il mio cannocchiale? Voglio vedere dove siamo arrivati. Non c'è nessuno. Curva! Ehi! Adesso mi accomodo io. Ecco qua il mio cannocchiale. Vediamo dove siamo arrivati. Siamo all'isola di Ruff. Beviamocela. Beh, adesso torniamo a casa. Non vedo l'ora di fare un bagno. Angioletti si salvarono per miracolo su una cassa piena di bottiglie di rum, approdando a un'isola selvaggia abitata da animali ferocissimi. Come questo?
guarda, prego. Così finì la giornata del naufragio e cominciò la prima notte meravigliosa dei tropici.
Molte altre notti seguirono, finché una mattina qualcosa di strano avvenne nella foresta. La missione scientifica britannica avanzava a grandi passi e di essa faceva parte la zia Chloe, potenza del destino. Oh, cos'è questo rumore? Il russare del cavatappo. Andiamo, andiamo a vedere. Vada. Vada. È lui, è proprio il cavatappo. Batista, incartalo! Subito! Fermo un momento, per favore! Semivulgaris. Batista, Batista, incartalo. Good.
Nessun animale si era salvato dall'incartamento. E perfino la povera mucca. La loro vita civile. E ora riposo. Dici, Medico, ma ti ricordi quella volta che scapparono di casa e ritornarono solo la notte di Natale? Già, già. Non fu tutta colpa del diavolo. Ascoltate. È la solita storia. La dovete sentire per forza. Yeah.
giornata di paradiso. Buongiorno, signor Cardinale. Buongiorno, Giovannino. Il povero Carletto buonanima le ha volute ascoltare e non si è visto più, mai più, né vivo né morto. Mamma mia! Ah, oh, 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 oh. Uno, due, tre, quattro, via! Voglio andare a scuola. Piacere e poi il dovere.
L'ha detto la signora maestra. No! Un momento, c'è una piccola differenza. La maestra ha detto prima il dovere e poi il piacere. Oh, che brutto mondo! Anche la scuola può essere divertente. Avanti bambini, entrate. I pagliacci. Entrate, bambini, nella tenda fatata. Vedrete il paese dei balocchi animati, coi monti di marzapane, coi fiumi di panna montata, coi laghi di miele dolcissimo e 13 fate che filano lo zucchero filato. Entrate, bambini. Andiamo. Entrate pure. Uno e due. Scuola, dinamitini, a scuola! Purtroppo! È andata malissimo! Ma noi abbiamo un'arma terribile, irresistibile! Il suono che incanta i serpenti! L'incredibile viaggio. Thank you.
pietà! Ma cosa c'è qua di dietro, eh? Oh, povero vicino, t'ho fatto tanta paura, eh? Oh, diavolo, non ha preso pietà. Buondì, padrone, abbiamo un sacco di lazzaroni per voi. Bravi, gli amoretti miei, avrete doppia razione di cartone. E adesso, fuori dai piedi! Scusami bene, sai vicino, se prima ti ho fatto male, non lo farò mai più. Ti voglio bene solo a te. Il diavolo non ha più... Ah, il diavolo! La pesca reale! Chi pesca bene, pesca male. Mi voglio divertire con questo maialino. Va proprio bene questo qua. Risa per criticare. Ma è un vestito su misura. Ma dove si sarà cacciato il piffero?
casa. Il mio povero piede! Vengo le stelle! Manda l'inferno! Un, due, tre. Solo in tre. Sempre in tre. Siamo la brigata della felicità. Nel percorso. Spazio no. Non rispettiamo nessuna autorità. Ma che canzone deliziosa. La vita della sorte, chi conosce il riso. Allegramente tutto il mondo a suo piacere. Per chi sa godere. Siamo in tre. Uno, due, tre. Solo in tre. Ma se ci mettiamo noi possiamo far saltare in aria il mondo e te. Thank you.
ci salverai tutti. Oh, il diavolo non ha pietà! Non ha pietà! Sempre questa incantevole musica che fa di me un bombon. Ma chi suona? Chi suona? Padreschi? O Beethoven? Ah, musica divina, ma chi è questo novello Orfeo che mi conquista l'anima? Ah, dell'estasi divino, io tocco ormai, lamento. Questo è appena l'inizio. Vedrai quel che ti aspetta. Ah, ah, vibra nell'aria un fremito, misto ad arcane voci. Ah, ah. Maestro, ragazzi, scappiamo, scappiamo! Andiamo tardi! Andiamo tardi, evviva! Voglio adesso solo ascoltare questa melodia sublime. Come un re sul trono dell'universo immemore, io vivo quasi in cielo. Aveva paura e si teneva alla larga. E il bambino Gesù volle premiarli con un dono meraviglioso, un contrabbasso. Amavano tanto la musica e un giorno finalmente diede il loro primo concerto.
dinamite. Noi siamo i tre dinamite. Noi marciamo allegramente per cambiare la faccia del mondo. Noi vogliamo che la gente la finisca di sospirar. Via le barbe dei vecchioni, via le prediche dei parrucconi. Viva i matti che ci guidano all'eterna felicità. Vogliamo che i professori giochino il girotondo, saltando dai balconi, gridando coccodè. Trionferà lo spirito giocondo, che scoccerà la serietà dal mondo. Trionferà lo spirito giocondo, che cambierà la faccia al vecchio mondo. Delizioso uccellino, reca il mio messaggio d'amore nel mio amore infinito a quell'artista prodigioso.
mandato fuori i disturbatori. Scandaloso, è vergognoso, è obbrobrioso che un ragazzotto abbia interrotto così di botte e così male un concerto musicale. Ecco qua. Ah, grazie, troppo buoni, no, non è il caso. Finalmente lo ottennero a Venezia. E speriamo che non torni.
giuria! Venezia, noi giuria! Giuria! Liberamente eletta dal popolo, giudicheremo imparzialmente la gara delle gondole canore! Questa è la nostra patria! Qui certamente si ride dal primo all'ultimo giorno dell'anno! Ah, evviva! Evviva! Perché non concorriamo anche noi? Già! Cominci la sciata dei gondoli. Il gondoliere più spiritoso e più canoro diventerà doge del carnevale, comanderà per tutta la giornata sulla Repubblica delle Pazze. In mezzo ai fiori pura luvola non appar, pian pian e fra di un muoio ionda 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 vede t'increspare. Questi hanno vinto. Sì. Premiateli, premiateli. Sì, sì. Cercatelo e portatelo qui. Vincitore? Vincitore?
Anna. Meraviglioso. Che saporito. Che meraviglia! Tutti ridono e cantano, tutti sono contenti. Ah, questi sì che sanno vivere! Ma là c'è qualcuno che piange, eh? Non vale! Qui tutti devono ridere! Andiamo anche noi. Bambina, piangi domani che è giorno di lavoro. Oggi è festa, dobbiamo essere tutti allegri. Ho perduto la bambola. Era la mia piccina. Una cattiva maschera m'ha urtata e m'è caduta giù nella laguna. Beh, per fargliela smettere, andiamo a prendere la bambola. Rischiamo, io ci vado. Vengo anch'io. A proposito, non sappiamo nuotare. No. Ma va bene, tanto non lo diciamo mica a nessuno. Pigliatevi! Pigliatevi! Che succede? Serenissima Repubblica dei Briachi e dei Matti, io vi nomino doggi del Carnevale e vi do potestà di comandare fino al dì del giudizio universale. Il vostro desiderio sarà un ordine da noi tutti inchinati. L'obbedienza dovrà essere cieca, pronta, assoluta e mascherata. E questo chi è? Si sbottoni, per favore. Sono io. Bravo! Il manto a tiro siete i dogi del carnevale. A voi, serenissimi dogi, comandate. In virtù della legge di questa agitatissima repubblica, noi dogi comandiamo che cessino i tumulti delle maschere, cessi la gioia, il canto, il riso e il chiasso, finché non si sarà trovata in fondo alla laguna una bambola. Thank you.
Adesso l'ho capito. Una bambola, sempre dritti, signori. Cosa da nulla. Ma avete perso tutto quello che possedevate. Guardate com'è ridotto. Oh, non importa. Mancano appena le corde. Allora, se è soltanto per questo, posso offrirvene una. E qui finisce la storia dei fratelli Dinamite, che sfiorarono l'inferno, ma guadagnarono il paradiso con un'opera di genio. Solo in tre, sempre in tre, siamo la brigata della felicità. Nel solco, azionò.
Come sono torri da Ma che canzone deliziosa. La vita bella sol per chi conosce il riso. E allegramente tempa il mondo suo piace. Per chi sa com'è. Siamo in tre. Uno, due, tre. Solo in tre. Ma se ci mettiamo noi possiamo far saltare in aria il mondo in te. Noi marciamo allegramente per cambiare la faccia del mondo. Noi vogliamo che la gente la finisca di sospirare. Via le barbe dei vecchioni, via le prediche dei parrucconi. Viva i matti che ci guidano all'eterna felicità. Vogliamo che i professori giochi nel giro fanno, saltando dai balconi, gridando coccodè. Trionferà lo spirito giocondo, che scaccerà la serietà dal mondo. Trionferà lo spirito giocondo, che cambierà